Buonasera a tutti, allora tra poco. Francesco, cosa facciamo? Siamo in diretta in questo momento, i signori. Signori cosa ci fanno qua? Buonasera, è diretta eh? Noi stavamo aspettando, c'è un tempo che deve arrivare. Uno forte. No, ma veramente questo è un fuori programma. Scusate, voi cosa fate qui? Dunque, è da stamattina che siamo partiti. Sì? Sì, sì, sì. Arriva lui. Lui chi? Ma lui chi? Quello forte. Quello forte, quello che è alla morte. Arriva dopo? Arriva dopo? Ah sì, stava tanto. Mi sa che dopo, avviciniamoci. Avviciniamoci, sì. Arriva quello... Sì, da come lo imiti direi Gianni Morandi. No, no, non è Gianni Morandi, quello... Albano. Come Albano? Avvicinati. Sei bravissimo. Quello... No, lui. Dai, dimmi, dimmi, dimmi. Eh no, non lo possiamo dire. Allora, non lo diciamo, però c'è lui, c'è quello lì e c'è un altro, grandissimo ospite. A tra pochissimo. Che serata. Su Canale Italia, Cantando, Ballando. Ciao. A tra poco. Io solo cantando, ballando. Eccoci qua. Un po' d'acqua anche per te, Tabata. Puntata speciale, quindi giustamente un po' d'acqua. Ci sta. Un onore del grande ospite che abbiamo stasera, Tabata, un po' d'acqua anche per te. Grazie, grazie, Francesca. Ok. Allora, Tabata, tu lo sai, negli anni 50, che genere di musica è arrivata in Italia? Il rock and roll. E allora direi di sentirci subito questo grande successo. Rock around the clock. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 19, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. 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 When the clock starts 2, 3 and 4, I'll be going slow, yeah, no more. We're gonna rock around the clock tonight. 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 Andrea Well, it's 8, 9, 10, 11 till I'll be going strong, strong with you We're gonna rock around the club tonight We're gonna rock, rock, rock till rough be late We're gonna rock, gonna rock, gonna rock around the club tonight One, two, three, four Allora, il re degli ignoranti Attenzione Allora, il reARREN vì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.